Grazie a tutti. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua santa. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. La cosa che mi serve? Il battaglio con l'acqua. Il battaglio con l'acqua. Signori ci alziamo in piedi e accogliamo il battaglio con l'acqua. e il battaglio con l'acqua. Voi tutti sarete testimoni. tutti il battaglio con l'acqua. quindi se c'è qualcuno che ha da dire qualcosa che è contrario a questo matrimonio parli adesso o taccia per sempre. è arrivato il battaglio con l'acqua. e prometto di prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore. vindo la salute e ti voglio bene per tutti i giorni della mia vita. facciamo un'acqua. facciamo un'acqua. Allora, con il battaglio con l'acqua. facciamo un'acqua. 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 allora, signori, prima di iniziare il corteo verso la sala, verso il ristorante, vogliamo ballare tutti quanti con la nostra coppia di sposini. ragazzi, evviva gli sposi! che si mangiò la città, che si mangiò la città, che si mangiò la città, la prima sera. che si mangiò la città, la prima sera. signori vadiamo a ballare, svegliamoci, divertiamoci quest'oggi! Sì, sì. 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 Grazie a tutti. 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 Vai là, vai là. Grazie a tutti. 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 Aspettate gli altri. Aspettate. Aspettate. Grazie a tutti. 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 Vai più piano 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 piano. Aspettate aspettate aspettate. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Piano, piano, piano. Piano, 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 piano. Piano, piano, piano. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Piano, piano, piano. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Piano, piano andiamo, piano e bene andiamo. Piano, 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 piano. Piano, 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 piano. Aspetta, fermati, fermati, fermati. Aspetta, aspetta, aspetta. Andiamo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.